Pur sempre alleati nella coalizione di centro-sinistra, ma con i dovuti distinguo. Sinistra Ecologia e Libertà ha ufficializzato la sua rotta nell'assemblea regionale che si è svolta a Bari, stabilendo alcuni punti fermi. Il primo riguarda la lista per le elezioni pugliesi del 10 maggio, un soggetto con una chiara connotazione di sinistra che faccia da contrappeso al Partito Democratico. Al di là del simbolo, SEL non correrà da sola, ma all'interno di una formazione più ampia, sintesi dell'esperienza di dieci anni al governo della regione. La composizione della lista è affidata a Dario Stefano, ispiratore della Puglia in più, e dal coordinatore regionale di SEL, Ciccio Ferrara. Nel partito del governatore non mancano i mugugni rispetto alla scelta di non schierare il simbolo di SEL, ma secondo Vendola, la difesa del meglio di questi dieci anni in Puglia non si fa con la nostalgia, ma facendo rivivere la politica come partecipazione con lo spiazzamento nei confronti del PD, ad esempio ribellandosi alla legge elettorale appena approvata. Non si sono placate infatti le polemiche dopo l'affossamento degli emendamenti sulla parità di genere determinato dalla complicità di un bel pezzo del Partito Democratico. Davanti a quel mostro giuridico, SEL, appre annunciato Vendola, reagirà, facendo ricorso alla Corte Costituzionale, perché è una legge che viola i principi fondamentali della democrazia.